Musica Presidente, un messaggio ai tuoi giocatori Devo fare complimenti per l'annata che hanno fatto Stupenda, non potevo chiedere altro Sarebbe stato bello vincere ma comunque la nostra vittoria l'abbiamo fatta Perché si sono create amicizie nuove E speriamo di poter continuare così al prossimo anno Aspetta, aspetta Oh ragazzi Dai, uno, due, tre, via, forza Aspetta tutti, ma non c'è Ah, via Oh, no, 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 no Grazie.